Il 26 novembre 2010, sedici studenti e due professori sono partiti per un viaggio di tre settimane in Italia. Mi chiamo Kirsten e Italia è un bel nazione. Sono Alice e sono emozionata. Mi chiamo Rubi. Mi chiamo India e ero felice. Mi chiamo Malika e sono molto stanca. Mi chiamo Isabel e sono felice. Mi chiamo Shelly. Mi chiamo Natascha e io sono molto molto stanca. Mi chiamo Miles e ho freddo. Mi chiamo Milo e mi piace calcio. Mi chiamo Summer e io sono stanca. Mi chiamo Oliver Vergari e mi piace la femmina e tutti e tutti qua. Mi chiamo Marina e sono felice per stare in Italia. Mi chiamo Enfe e io sono freddo. Mi chiamo Alessandro e io sono stanco, molto stanco. Stanchissimo. Mi chiamo Shelby e sono felice. Sì. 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 Ok, good, good. How are you feeling at the moment? I don't like aeroplanes. Are you looking forward to the flight? No. What are you listening to on the flight? No. What kind of pet do you call that? Flowers. Florals, but I like flowers better. How do you like my questions? They're really good. Milo, you've eaten already. I have. How was your meal? Very nice actually. What did you have? I had cheeseburger. Cheeseburger? So you're feeling content now? I am. Any thoughts about the flight? I'm pretty excited. Have you got a window seat? No, not a window seat. I'm in the middle. In the middle? I have no idea actually. I know I'm in the same row as Miles though. Very good mate. Miles, what's happening mate? How are you feeling? Yeah, I'm feeling pretty good. Got it all organised? Yeah. Ready to get on the plane. What will you be listening to on the flight? Music. I don't know what the... Depends if the same moves are. Ok, you got an iPod? Yeah. Got some big funky... Noticeable. Music. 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 dopo quattordici lunghissime ore vediamo finalmente l'italia è la neve e e e e e e e e e Finalmente è ora di conoscere le nostre nuove famiglie Genesio Paccoi, Marina De Luz, che sta con Cianci Gidiana, Ansem, Natascia, che sta con Pontoni Giorgia, che sta con Cianci Gidiana, che sta con Cianci Gidiana, che sta con Cianci Gidiana,